Sono notti di insonnia e non esiste una cura, non esiste il coraggio se non c'è la paura E questa realtà è come una squadra di rugby, di placca senza pietà Copriamoci i denti, tutto scorre veloce e la tecnica avanza Creatori di un tempo che non è mai abbastanza Abbiamo corso nel sonno più veloce dei sogni Abbiamo perso secondi ma vissuto momenti e non vogliamo le parentesi Ma frasi lunghe in cui perderci, emozioni forti a cui arrendersi Orizzonti bui dove accenderci Sei stato un errore bellissimo, un errore bellissimo Grazie a tutti Grazie a tutti